Buongiorno, sono Nicola, alunno di una prima della scuola secondaria di primo grado cesalpino, e leggirò un brano tratto dall'inferno della Divina Commedia di Dante Alighieri. Canto quinto. Paolo e Francesca. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coseguaci sui. Amor, calcor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, canullo amato, amar perdona, mi prese del costui piacersi forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, cain attende che a vita ci spense.